Salveremo comodo. Costruiscono i fantocci di Vimini solo per i sacrifici più importanti. Sarà certamente là. Attaccheremo col favore della notte. Non mi piace. E quello? Senza senno per temere Roma. In fretta, uomini! Fermi! Vado in avanscoperta. Alzati, figlio di Roma.
L'impero ha bisogno di te. Alzati. Devo trovare i miei.
dei abbiano pietà di lui. Salvarli tutti. Forza! Sì, signore. Vicente, l'hanno portato dal lontano.
aiuto! Dov'è lo scorpione? Testuggine! Arcieri! In posizione! Sono allo scorpione! Azione battaglia! Voi sul fianco sinistro con me, gli altri sulla destra in attesa del segnale. Sì, signore! Se tacciate la palude, il destino dei nostri fratelli è legato a me. Seguitemi! Rock, rock, rock. No! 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 No!
Sperateli!
guarda quanto è grande. Difendere il cancello! Troverò Vitellio! Ah!
prendete l'ariete! Abbattete il fantoccio! Un uomo deve imparare a ignorare ciò che crede di vedere. Ben fatto, Marius. Soldati! Soldati! Non state rimpolati come inutili somari! Fatemi uscire! Fatemi uscire di qui ora! Suppongo sia il grande condottiero, generale Commodo. Sì, il figlio dell'imperatore. Fatemi uscire di qui, idioti! Ve lo ordino! Tu alla vittoria, tuoi gli onori, centurione. Subito, signore. Avanti, avanti, idiota incapace! Dammi il tuo mantello! Dammi il mantello! Ci siamo diretti a York. Commodo era salvo e Oswald pronto ad accettare la pace. Imploro gli dei perché la fine di questo orribile massacro sia ormai prossima, così da poter tornare finalmente a Roma con i miei uomini. Comincio a credere che il comandante Vitellio avesse tutte le ragioni per disapprovare questa campagna. Ma quanti soldati sono morti per una vana vittoria? E io? Ebbene, io ho versato tutto il sangue versabile. Signore, reco di fronte a voi Oswald, re di Britannia. Ha rinunciato a questa ribellione. Obbedirà alle leggi di Roma ed ora innanzi combatterà solo per la salvaguardia della pace tra i nostri due grandi popoli. Vostra Altezza, chiedo solo che la mia gente sia trattata con equità, come vostri eguali. Così tutti potremo vivere in pace. Così potremo tutti vivere in pace. Il trattato di pace di Roma. Il volere dell'imperatore! La pace dell'imperatore! Chiede solo il sigillo del re su quella pergamena, poi lasceremo quest'isola abbandonata dagli dei. Il tuo imperatore, mio padre, egli è giusto e leale. Sigillo dell'imperatore. Diretta propaggine del suo volere e della potenza di Roma. Alzati.
Abbracciami. Re Oswald, ecco la tua lancia. No! Come osi? Morito cane immondo! Come ti permetti? Vedi? Non sai cosa succede a chi osa sfidarmi? Mai sfidare me! I barbari uccisero mio padre. Fu l'imperatore. Salva Roma da loro. Forza! Ginocchio, cani! Che aspettate? Ho detto in ginocchio! Non è questo il momento. Andiamo al porto! Vitellio! Ti ordino di soggiogare questa feccia ribelle! Difendi la città! La pagherete cara! Massacreremo ogni uomo, ogni donna e ogni bambino! E propariremo le vostre tombe! Rinforzate le mura! Respingetemi! Ora! Cancelli! Non devono entrare per nessun motivo! Prendo io il comando. Tu pensa alle mura. Marius, ci serve tempo. Devi tenere il nemico all'esterno il più a lungo possibile. Dobbiamo evacuare tutti i civili verso la banchina. Fa tutto ciò che puoi! Ci incontreremo al tribunale. Ora va! Arcieri, in posizione! Pioggia di frecce al mio segnale! Sì, abbiamo perso York! Sono in troppi! Se trovi in terra, armata britannica! Quanti sono? Parte da cielo! 10.000! Mai visto nulla del genere! Soldati! Ci attende una grande battaglia! Sono qui per noi! Per prendere ciò che è nostro! Ciò che abbiamo! Vogliono portarci via tutto! Che vengano a noi! Vedremo! Se ci riusciranno! Arcieri! Scoccare! Pronti! Angolo di tiro basso, distanza ravvicinata, colpite torri e soldati. State nei pressi dei bastioni. Quando le scale toccano la pietra, lanciatele via! Arrivano!
soldati! Coprite-me!